Era il tempo delle gocce e un senso recondito di freddo scendeva dalle caverne segrete del mondo del mai. Sognava ancora il cavaliere della sua Iskandar e ogni cosa intorno giaceva inerme. Le lacrime delle stalattiti sfioravano le terre. E Idrusa piangeva in silenzio per non svegliare il suo signore. L'elsa della spada d'acciaio era spezzata dalla lama e dormiva accanto allo spirito antico. Nelle profondità dei perché gli universi si mescolavano e il soffio eterno dei venti di Levante spazzava il silenzio delle grotte del Mai. L'eco del ticchettio delle lacrime di Idrusa ondeggiava come un suono celestiale negli anfratti e l'elmo del cavaliere se ne stava accanto a Iskandar in un refluo ondeggiare donato dal movimento dell'aria. Tutto viveva e moriva allo stesso istante, e tutto negli occhi di cristallo di Idrusa, che lasciavano cadere le gocce dei sogni senza mai smettere. Ella osservava il sonno del cavaliere da mille, mille, mille anni, mentre arbusti di cedri e ninfe danzavano nei laghi sotterranei dell'amore perduto. L'acque limpide lasciavano il risciacquo umido dei dolori sulle spiagge inesistenti, delle conchiglie dorate, e il sole nero delle grotte incantate irradiava ogni luogo con i suoi raggi di luce invisibile e scura al tempo stesso. Sulle pareti di roccia, immagini soffuse si muovevano nel liquore dei disegni, seguendo gli arcani elementi della sapienza che le aveva impresse. Idrusa vegliava, vegliava e piangeva dai suoi occhi di cristallo. Ti sento, mia amata Idrusa, il tuo Signore ti ascolta dal suo mondo di morti, la sua anima impalpabile ti stringe a sé, ancora come il tempo del non tempo, nelle nostre battaglie perse, nelle tempeste che lambivano quelle spiagge dorate.
nei ricordi raccontati dalle conchiglie del mare trasparente, in ogni ramo dei cedri del sole nero, nei fiori delle ninfee silenti, nei laghi che tutto circondano. Lascia che io dorma ancora fino alla fine del tempo, quando dalle anfore di Creta scorgerà la ninfa degli smeraldi, che tutto abbraccerà in un unico regno d'amore. Oh mia Idrusa, se sol potessi ancora sfiorarti e osservare i tuoi occhi di cristallo. Ma ora veglia, mia amata, veglia sul nostro mondo nascosto, e io dormirò sotto le tue lacrime, sognando quello che nessuno può. Mio Signore, ascoltami, ascoltami. Sono Iskandar, la tua preziosa spada. Ti prego, impugnami ancora una volta, prima che i tempi svaniscano. Sento ancora il rumore delle battaglie, sento il crepitio delle armature. Fa che io viva in te per l'ultima volta. Ti prego, partiamo per i mondi dell'inesistenza e lasciamo queste grotte. Dolcissima mia Iskandar, mi laceri il cuore, ma ancora non è giunto il tempo della nostra adunanza. Ti prego, pazienta nel tuo brusio d'essere, pazienta e torneremo insieme. Quando dagli occhi di cristallo della nostra Idrusa non scorgeranno più lacrime, io sarò nuovamente e battaglie e vittorie irrigheranno i nostri cuori. Ma ora dormi, dolce mia spada, che anch'io m'addormo nel refolo d'ogni ragione. Il silenzio dell'universo scese nelle grotte del Mai, quelle dove un tempo indefinito aveva accolto il sonno dei titani, e che ora vegliava su Idrusa, Iskandar e il suo cavaliere.